Quanta fretta. Quanta fretta se nella tua infanzia ti aumenti il numero degli anni per sembrare più vecchio. Se giorno dopo giorno conti le ore che ti dividono dall'abbraccio eccitante del tuo amore. Quanta fretta se conti i giorni che mancano al fine settimana, dimenticando di vivere giorno dopo giorno le ore che il destino ti ha dato. Se il giorno dello stipendio è tanto lontano da desiderare di cancellare dalla tua vita tutti quelli che si frappongono come molesti ostacoli. Quanta fretta se dall'abitacolo della tua automobile, come in un film muto, sbraiti improperi sulla folla dei tuoi nemici, barricati nelle loro auto come guerrieri dentro carri armati. Quanta fretta se dalla tua finestra osservi il tempo uggioso, battendo i piedi in terra per il dispetto, maledicendo il sole per il suo ritardo. Quanta fretta quando vorresti farti un figlio, subito per incollarvi sopra come un collage tutti i sogni inseguiti che non hai realizzato, quando vuoi liberarti da quel figlio, perché è venuto male, perché è cresciuto altro da come lo sognavi, perché ti succhia sangue e libertà. Quanta fretta di seppellire tua madre, scomodo ingombro nella tua squallida quotidianità, di far sparire dalla tua vita quell'odore di morte che si trascina dietro nei suoi passi. Dimentico di quando bambino vivevi nel terrore che venissi a mancarti. Quanta fretta se nel tuo letto di morte, rantolante, ripassi tutta la tua vita in fretta, perché non hai più tempo ormai, se con l'occhio ormai spento vaghi sui muri della stanza alla vana ricerca di una ragione per aver calcato la scena della tua esistenza, per accorgerti che è stata tutta una corsa verso questo estremo compimento, che ora ti sembra arrivi troppo presto.